6 a meno, senti! La linea qua mi piace! Giovanni! Proprio dei dita spesso! Bravo Andrea! Bravo Andrea! Guarda Andrea! Guarda Andrea! Ecco, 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 ecco! Guarda Andrea! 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 Vai a mano, vai a mano Vai a mano Vai a mano Dai Dai Olè L'ottimizzazione Ma non la prendi a destra Ha fatto pure da sinistra A destra c'è un pozzino qua Di qua E qua